Mi sporgo nell'abisso del buio e raccolgo fiori di stelle. Nell'aria libera della notte mi illumino di ardore con la luna che viaggia lenta e calma. Fonte silente di passione solitaria. In questa lontananza dall'irraggiungibile onde balucinanti galleggiano specchiandosi nell'ignoto. La profondità del cuore fiorisce come un giardino nella contemplazione delle scie luminose, interminabili e così distanti che il tempo ha perduto memoria. Amo la preziosa fedeltà del cielo alle sue luci. Amo questa eterna stagione di verità e speranza di vita.